Andrea da Pontedera Povera Andrea, da primo insurpiazzone stavi tra quattro lampioni e cancellata. Svettavi in arto come un gran campione, quasi a facci notarla tu casata. Poi ti spostò non centro e malandato, ti missero tra palle e catenelle, come t'avessi impreso pu' un forzato. E per l'umio raciai solo le stelle. Cancellata e lampioni, un ci sono più, l'hanno portati ad abbellì la rotta e ci hanno torto un po' di gioventù. Ora intorno alle palle, quando a notta, a far la guardia alla tua gloria in mane, c'è qualche pederasta e qualche cane. Grazie. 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 Grazie.